sopra il mio davanzale c'è del pane inzuppato su un piatto d'alba dalle fronde del bagolaro i passeri festosi cantano lodi al cielo sul palmo del mattino sui prati tra le frasche fruscidi serpi e rosari di cicale nel rovente mericcio in fondo al viale un uomo ed il suo cane vanno incontro alla sera poi più nulla la notte grazie a tutti